non riescono, non è nel loro DNA, non capiscono che la grande novità ce l'avete alle mie spalle, di un'idea, di un movimento senza soldi. Questi qui raccolgono firme per togliere i rimborsi elettorali, ma perché devi raccogliere firme o fare i referendum? Prendi la mano nel portafoglio, fai un assegno e restituisci tutti i soldi che hai rubato negli ultimi 20 anni, è semplice, è semplice. Allora, è populismo? Siamo populisti, demagoghi. Noi 2 anni fa, quando abbiamo preso 500.000 voti per le regionali, secondo la legge dei rimborsi elettorali, dovevamo prendere 1.700.000 euro. E cosa sono soldi? 1.700.000, guardali un po'. Hanno bisogno di tutto, guarda. Guarda che scarpe che c'è. Allora, gliel'abbiamo lasciati lì, non vogliamo partecipare a questa enorme truffa dei soldi che non sono i nostri. Abbiamo detto quello che abbiamo fatto quello che abbiamo detto e vanno via di testa, perché non allora dicono chissà come si mantengono, chissà Grillo prenderà i soldi, dicono che io prendo i soldi nelle serate così, 20-30.000 euro, tirano fuori delle cose incredibili, non riescono a capire. C'è il miliardario come Berlusconi che finanzia tutti, io vi ho conosciuto stasera, che cazzo te non t'ho mai visto, neanche tu. Quindi, io che finanzio, io sono di Genova, io che finanzio, state scherzando? Abbiate pazienza. Allora, il miliardario, va bene, io sono lì, cosa devo dire? Ho lavorato 41 anni, sono nato da una famiglia di artigiani e vivono in un quartiere popolarissimo di Genova. Cosa devo? Ho lavorato 41 anni e si vede che ho lavorato bene perché mi avete dato da vivere benissimo. No, vabbè, io facevo uno spettacolo, voi venivate pagate un biglietto, si vede che vi divertivate, rivenite di nuovo, siete rivenuti di nuovo. E io non vi ho mai preso i soldi attraverso rimborsi strani o attraverso le tasse, era diretta. Venivate, guadagnavo, non venivate, non guadagnavo. E allora che cosa dovevo fare? Cosa dovevo fare? Scusa.